vuoi farmi fare bella figura io parlo italiano francese di questo in portoghese bravo francese che manca vai di lingua pensate ma colorio tedesco vai tedesco non riesco a farla in tedesco se mi fai una domanda rispondo in tedesco sai parlare in tedesco si ma in tedesco mi rispondi una domanda ah mica si dice si in tedesco si io io ah pensate ah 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 ah